Io e cinque garzoni, un casio, tre moto e un casco, integralo mamma mamma Se ti tocchi, ti stavi preoccupando, tranquilla mamma, son con lei che sta shakerando Shakerando, shakerando, poi tu stassi non c'è, sto shakerando Shakerando, shakerando, shakerando C'è un bel asfaltino Passo del pitch a sei chilometri Shakerando, shakerando Shakerando, shakerando, shakerando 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 Qua si stringe Oh la, anche qua mi piace Oh la, anche qua Ma guarda qua Il salto piano Eccolo qua, passo del Biscia Cos'è quel Passo del Biscia Di qua si vede meglio 885 metri Mi sa di sì Aspetta Lo hanno asfaltato Perché l'ultima volta che sono passato di qua C'era tutto sterrato C'era un pezzo sterrato Ma bello lungo E c'è quasi tutto asfalto nuovo Eccolo qua E' tornato il L'asfalto scassato Che cosa mi hanno fatto Da beve che angeverà Tutto un disastro Non tornava accato Un giorno E poi un altro Ho perso una mia E poi un altro Un Casio Un casco Integra Ma mamma Ma mamma Ho sentito che ti stavi preoccupando Tranquilla mamma Con lei che sto shakerando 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 Poi tu stasso E non c'è Sto shakerando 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 Shakerando